NG, NG Girl, vivi senza paura, straordinaria avventura. NG, NG Girl, se vi attenta alla pista, troverai quella giusta. Oh, NG, dolce NG Girl, bionda gente segreto, cervellino e requeto. NG, cara NG Girl, dolci occhioni blu, straordinario fiuto all'amico astuto, turbo agente di Scotlandia, porta l'esperienza della sua efficienza, investigando insieme a te. NG Girl, NG Girl, sempre in mezzo, frei. NG Girl, NG Girl, il miro me frei. NG, NG Girl.